Allora, all'altra, all'altra, va a portare una di 100% Sofìa Fai di là, ti la prendi meglio Poi non mi ricamperanno la Sai rompite? Si ha rompite? Non c'è una garanzia C'è cascata Che sta a fare? Amore, ti sto tagliando il video, devi essere felice Te la regalo io la macchinetta Sì Ascoltate, ma non attacchi la musica te Oh, se non fa nervosi Luca, ma come si accendono? Sopra caccia e meno Amore, ma che ti succederlo? E' facile Ma è diventato bene Con tutti i luci Con tutti i luci? Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri a te A te, a te, a te. A te, a te, a te, a te, a te. A te, a te.